A Fulminato, forza, tocca a te! Allora tocca a me. Vai. Allora si fa così. Se viene un uomo, una pedata nei coglioni. Vai! Se viene una donna, un bacio in bocca. Ma quale bacio a biondino? In bocca e con la lingua. Vai! Ha preso me. No, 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 no. Ha preso più me. Perché la parabola è più su di me, per cui un bel calcio nei coglioni. Non me lo leva nessuno, ma me lo pigli anche volentieri. Vai! No, ho preso la lufa, bacio la lufa. Io... Ritirerei. Anch'io, anch'io ritirerei. Io fossi in te, ritirerei. Abba pazienza. Il gioco è il gioco. Io prima ho preso uno schiaffo da lui. Ora do una slinguazzata a lei. Ma da una pedata nei coglioni a me, no? Il che ti costa, voglio dire. Tanto, dare un bacio a lei. Eh, no. Bono. Bono. Vediamo quello che fa il lumagone qui. Vediamo. Reggi la sigaretta. Lufa. Pessettine, basta. Lui non ce la mette mai tutta, davvero. Un fatto anche di educazione. Poi è un gioco, no? Siamo amici. Basta. Basta Germano. Basta Germano. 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 Basta così. Germano. Eccola, è finito. È già finito. Sembrava lungo come bacio. Invece era breve e poi ce l'ha messa la lingua. Ce l'ha messa, ce l'ha messa. Ce l'ha messa. Ce l'ha messa. Visto da qui sembrava che non ce l'avesse messa, invece. Ce l'ha messa. Eccoci all'acqua. Ragazzo, hai capito quello che hai fatto? La mia voglia di baciare una donna è troppo più forte della paura di prendere le tue botte. Mortacci tua. Ci ha avuto la risposta pronta a sto scopo. Bravo. Bravo. Allegria. Ma che feriti.